Ferri, corri, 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 sei in ritardo, sei in ritardo, veloce, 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 veloce Ferri, continua a correre, vuoi vinta di nulla Niente, Stef, l'autobus mi aveva solo investito, ma ti sembra, ti sembra che mi succedono queste cose Continua a correre, Ferri, dai che ce la fai Uo, devo schivare cose Guarda che gli insegnanti si arrabbiano se rivivitarti No, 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 veloce, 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 corri, corri, corri Aiuto, Stef, non ce la farò mai, no, non ce la faccio Continua a correre, Ferri, ce la fai, ce la fai, ce la fai, ce la fai, ce la fai È troppo veloce quest'autobus, non ce la farò mai Devi credere in te stessa, dai che l'hai quasi raggiunto L'hai quasi raggiunto, certo che arriverai, è solo che non c'hai voglia di studiare Esatto, anche quella È quella la cosa, tu pensa a correre che ci arrivi, forza Ok Guarda che ce la fai, ma perché lo c'è? Ferri, la dovevi schivare Dove mi devo mettere? Devi superarlo, devi superarlo Ti sei incastrata sotto? No, no, è tutto a posto Stef, cosa mi stai facendo giocare? Accidenti! Eh ragazzi, come va? Io sono Ferri Niki E sono Stef, che si giochiamo a Roblox E torniamo con un nuovissimo Escape, non tanto nuovo L'ha trovato Stef, non so dove, su Roblox Credo sia anche nuovo, ma non sono sicuro, è misterioso E dicevo ovviamente Escape E dovremmo scappare da una scuola Anche se è un po' strano Stef Perché tu mi hai fatto correre con l'autobus Per cercare di entrare nella scuola Quindi perché poi dobbiamo scappare invece dalla scuola? Allora, ti spiego Tu prima di tutto stavi andando a scuola L'autobus era, diciamo, l'orario regolare Quindi per arrivare puntuale dovevi arrivare prima dell'autobus Quindi tu dovevi fare una corsa contro il tempo È stato molto faticoso Molto faticoso Andiamo a muoverci e vediamo un pochettino come va Qui c'è una cosa che ci dà velocità Devi scrivare le banane, le barriere e tutte queste cose Quindi mi raccomando non fare figuracce È difficilissimo Ma stai zitta Ci sono, ci sono Attento al poliziotto Oh no, oh no Schifalo Tutto ok? Ok, non mi prende più adesso Andiamo, andiamo, andiamo Sì, ma ne arrivano altri, quindi stai ancora attenta Ok, ok Uh, attento Eccolo Ti ha preso? No, non mi ha preso Per fattura l'ho chivato, aiuto È pieno di poliziotti, Steph Sto scivolato Io ho preso una banana, Steph Sto scivolata di faccia Andiamo, andiamo, andiamo Non sto scappando In realtà sto solo facendo Oh, ho saltato Ce l'ho fatta, Steph, ce l'ho fatta, credo Anche io, Fere Ce l'ho fatta Ci sei, Steph? Sì, sì, non ho preso una banana, tranquilla Ok, mi fido, Steph È la tua immaginazione Starei sicuramente arrivando Andiamo Andiamo Sono strecciato, sembro Naruto, correndo Ok, questo lo schivo Questo lo schivo Attento alla barriera Oh mia Ma per quanto durano ancora sti poliziotti? È una tragedia Uh, ce n'è un altro, anche un'altra Ma no Allora, mi hanno preso in due Mi hanno circondato Ma sei pazzo Stavano inseguendo anche a me Esatto, quindi quando tu hai superato Io ve lo mi sono ritrovata pure il tuo addosso È stato difficilissimo Io l'ho detto che non era un classico escape Vi avevo già avvisato E adesso l'avete notato Perché è davvero particolare No, è stranissimo E questo è super divertente Forza, Fere, che sei quasi arrivata Tenta alla pozzanghera No Ti hanno preso? Sì Andiamo, Fere, qua Dobbiamo stare attenti a non toccare Le pozioni Ho capito, Stef Ho capito Sì, proprio quelle che ho toccato, Fere Esatto Ho capito bene Ho capito bene Pensavo che non toccherà sopra il tavolo Non era pericoloso No, mi sa che vale tutto Mi sa che mi sono sbagliato È tutto velenoso Andiamo, andiamo, andiamo Fere, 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 Fere Dimmi Aspetta, aspetta, aspetta Voglio fare Stai ferma, stai ferma, stai ferma Ferma, eh Sto ferma Ok, grazie Cercavo di farti cadere, ma non ha funzionato Ok, adesso sicuramente dobbiamo stare attenti Cos'è? Sta già diventando un po' più normale Un po' più come siamo abituati Stai attenta Sono molto stretti sti salti, eh Fai attenzione Eh, vabbè, dai, Fere Siamo comunque ben allenati Esperti, ok Ok, però adesso Ce n'è un altro qua Non abbiamo preso checkpoint consolini, eh Eh, se si sbaglia Se si sbaglia dobbiamo rifare tutto Ok Ok, ok Oh, mamma mia Ci siamo schivati di pochissimo Stiamo andando dove c'è buio, Fere Ok, dovrebbe essere andato, sì Ok, perfetto Checkpoint Guarda lì di fronte Ui, mamma The genitor's closet is huge Fere, cosa sono per così? Quello ti volevo dire, Stef Ma sono ragni? Non ho scritto quello, sì Sono ragni bianchi? Sì, sì Aspetta, aspetta, aspetta Fere, ci penso io, eh Guardami Se lo dici tu Buongiorno ragni bianchi Ah, no, che stanno a girare l'intorno Fermi, non è che ti inseguono Ok, non è che sia tanto meglio Fere, stia attenta Sì, sì Ce la faccio Ok, vai Ce la faccio Io ti guardo Mi sono incastrata Aspetta, aspetta, Stef Non ti incastrei negli armadietti, eh Che muori Grazie del consiglio Ci arrivavo da solo Bisogna fare qui così, secondo me Vedi, opla Quando ne segui uno A girare in tondo pure tu Guarda Opla E ce l'ho fatta Perfetto Così, vedi? Sì, sì, sì Ok Oh no L'hai sierato di pochissimo Ma ce l'ho fatta Importante farcela Io non l'ho schivato Ce l'ho fatta Ok, andiamo Buongiorno Attentavere L'hai preso in pieno Non potevi avere Ma no, però qua è vero che devo riniziare sempre da capo Non potevi avere fortuna due volte Non vale Ma credo che siamo nella sala di informatica Abbiamo Game of Thrones Ma c'è anche il nostro canale Dai, certo che c'è Dove siamo? Stef, dove siamo? Non ci siamo Non ne frega niente a nessuno di noi Ci siamo da qualche parte Prima o poi faremo il nostro videogioco E ci mettiamo da soli Quella è l'unica cosa che possiamo fare Esatto Allora, qua c'è pure Dan Però noi non ci siamo Ok, però Cosa dobbiamo fare? Eh, non lo so Ah, qui Non l'ho ben capito Come hai fatto? Ah, con le frecce C'erano le frecce Scusa È un po' strano Ma dove stiamo finendo, Stef? Ah, questo non lo so Però Ok Sta caricando, secondo te, sì Ok, ma Cioè, siamo andati via dalla scuola E siamo nello spazio E siamo nello spazio Non capisco la storia che c'è dietro Tu oggi mi hai fatto Facciamo un escape carino In cui scapperemo dalla scuola Allora, di scuola c'è stato ben poco 10 minuti E adesso stiamo su una navicella Come se ci avessero rapito gli alieni Star Wars, per la precisione A quanto pare E così dicono, perlomeno E non lo so bene cosa sta succedendo Però Dobbiamo È difficile, Stef Ma che stava a saltare? Ma cosa c'è di difficile? Ah, non li devi seguire Pensavo non dovesse andare neanche al centro No, no, no Tutto ok Allora, qui devi fare un double jump Perché possiamo fare Ci sono delle persone che sparano Ah, ho visto Stai attento, stai attento Ok Aiuto Ho preso il checkpoint e mi ha buttato giù Però me l'ha Ok Andiamo, andiamo, andiamo Opla Ok, bravissimi Ma guarda che proprio particolare questo escape No, è matto, Stef È matto È molto strano Fere Dimmi Ci sta chiedendo se vogliamo andare dalla parte illuminata o dalla parte oscura Ma che domande Ma che domande Fere, ma non si vede nulla, sei già morta Sì, Stef, perché non si capisce niente Io ci volevo andare Però non è che mi dovete far morire Ci ha dato l'achievement The dark side Ora dobbiamo sia schivare i proiettili Sia schivare le pozzanghere Mamma mia Ti hanno sfiorato Mi hanno anche preso in pieno È troppo difficile Mi ha schivato Vado Via veloce, Stef Ti prego, ti prego, ti prego Ok Aiuto Prendi il checkpoint al volo Oh, mamma mia Ho fatto un qualcosa di epico Perché ci stanno Ok, dobbiamo scendere qui sotto, credo Dove siamo Ok, andiamo Perfetto Attenta per Un tizio è stato preso in pieno da quel muro Io sono stato preso in pieno Ma non so da cosa Dal muro, dal muro Ma no, ero molto più avanti Quindi non so Eh, ma perché sono molto Sono caduto in un bagno All'improvviso Non me l'aspettavo E mi sono un po' spaventato Adesso dove finiremo? Spiegami Non ne ho la più pallida idea Siamo tornati a scuola? E sta bruciando Ma perché? Vabbè Adesso abbiamo un buon motivo per scappare Allora, ok Oh no, ma ci sono degli alunni che prendono fuoco Non è molto bella sta cosa La freccia dice verso qua Quindi mi sa che ho sbagliato strada Scusami fare Dobbiamo andare di qui Ok, ok Corri, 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 corri Ignora gli alunni che bruciano comunque Poverini E lo so, ma cosa ci possiamo fare? Opla, opla Checkpoint qui, perfetto Adesso bisogna andare in quest'aula Ok, ok E non bisogna farsi vedere dal professore Credo proprio di sì Corri, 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 corri Carino, stile Com'era quel gioco? Come... Ah! Ok, tutto a posto Sia High School 101 E sia Tom Limbroglione Esattamente Ai, aiuto Però adesso penso a non morire Ok È troppo veloce È tutto troppo veloce questo posto E adesso dove siamo? Nell'aula di informatica Con tutto bruciato Voglio andare in pensione, Ferre Posso andare in pensione? No, Steph, Steph Allora Dimmi No, no, ascoltami Guardami bene Stiamo per entrare in Jurassic Park Esatto Guardami bene Ecco, così mi devi guardare Ti sto guardando, dimmi Dobbiamo entrare in Jurassic Park Ok, l'avevo già visto Quindi Non voglio entrare in Jurassic Park Ok, ma dobbiamo entrare Mi fanno paura i dinosauri Sì, Ferre, ma dobbiamo entrare lo stesso Allora, lo sai una cosa? No, non mi interessa I dinosauri Sono gli squali della terra Perché gli squali poi ti fanno paura in acqua Quindi nella terra Ma sono belli gli squali Cioè Vabbè, i dinosauri Andiamo, su, basta Sono gli squali della terra Non è vero Andiamo a divertirci Però diciamo che non fate molta paura Sti cosi Devo dire una cosa, Steph Dimmi Sono un po' malati Perché? Sembrano, allora, delle salsicce cucite Tra di loro Che formano un dinosauro Pienamente d'accordo Cioè In ogni caso non li vorrei toccare Mi è piaciuta la tattica del tipo Ok Sì, sì Ma in effetti così è stata davvero, davvero semplice Eh, ok Andiamo qui sopra C'è anche un bellissimo checkpoint Perfetto Adesso ci sono dei dinosauri coricatti Questa è tipo Help me eat Ok, ci siamo Questo è un po' più pericoloso Questo non sembra una salsiccia cucita La coda ci prende Ok Ok Vado Quindi devi giocare Vado Vado Salta la corda Vado Ti ha preso? No, ce l'ho fatta Ma perché è rallentato tantissimo? Ah, non lo so Sì, è rallentato all'improvviso Non lo so Arrivo a fare Ciao Io lo volevo saltare Infatti ho saltato una volta Ok Succede Questo è Sonic, credo Sì, ma che cos'è questo estate? Non lo so Che cos'è? Io te l'avevo detto che era strano È follia pura Ma totalmente E torniamo sempre qua comunque Siamo finiti dentro un film, Fede The Emoji Movie Ma erano tutti film, Stef Il 4 agosto Sì, vabbè Io ho capito bene cosa sta succedendo Ma sembra che questa scuola si invada da un'altra dimensione E noi per superare i vari livelli Veniamo teletrasportati dentro film realmente esistenti Mi piace la tua teoria ma non ne sono sicuro Azzico Dago È stra difficile Buonissima Ok, è qui Ok Torno qui dentro Altra dimensione Di già Ce l'avevamo per No, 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 no Secondo me siamo sempre nello stesso film, Stef Però c'è un altro portale È spettacolare questo pezzo Vabbè Andiamo Andiamo, andiamo Scusi Si può spostare? No, perché ci sta aspettando ogni volta Io ho paura di cadere Ecco, ecco Mi voleva buttare giù Stai attenta qua, Fede Che ci sono le lame Ok, adesso bisogna Azzeccare il tempismo Oh, mamma mia Stai attenta Stai attenta Ok Allora, io lo uccido Questo tizio? Mi sta dando un fastidio anche a me Io lo uccido, mi ha fatto cadere Quindi adesso muore Guarda, sono tornato qua anche io per colpa sua Ok Ciao, Fede No Tu sei peggio di lui, guarda Uccido anche te Oh, mamma, oh, mamma Oh, mamma Brava Superiamolo Ok, bravissima L'hai proprio fulminato nella velocità Attenta che sta tornando Ti sta inseguendo a fare scappa No, vattene Non ti vuole nessuno Lo vuoi capire Devi morire, vattene Via, via, via Ma guarda il pezzo di adesso Via Fede, guarda questo pezzo Ecco, è morto Sì, ma torna qua tanto Quindi non ce ne sbarazziamo Vado No, Steph, è stra difficile Tu puedes, ti dice Steph Credici Vai Se me lo dice lui Ci puoi credere Ok, ok Giusto, giusto Ma ce l'ho fatta Dai, amico, andiamo Ce l'abbiamo fatta tutti insieme Grazie No, no, no Qua devo pensare ad andare avanti Altro che Mi sono distrutto troppo a scrivere Andiamo, andiamo Andiamo Attento a non cadere Ok Ok, alleluia Marchiamo la porta E riusciamo dalla scuola Lo spero Sì, siamo fuori Vediamo che cosa abbiamo fatto Però è sempre peggio Ci sono cose Sempre più strane Dobbiamo entrare Cos'è una navicella? Un treno? Sì, sembra, sembra Fede Premi jump No Ho volato troppo in alto Ma che figo Steph, come hai fatto? Io mi sono schiantata malissimo Devi bilanciare bene Dai Io sono partita Al gioco uguale a questo Mi hai distrutto Eh, ma non avevo capito Quindi sono andata Boom E poi mi sono schiantata Però Non capisco quanto è in alto Dannazione Mi stanno fregando Ora sono preoccupato Steph, che cosa ho sulla schiena? Allora Praticamente credo che ci permetta Di planare E dobbiamo passare nei cerchi È l'escape più strano E difficile Che abbiamo mai fatto Ok Ok Come funziona? Eh, plani E cerchi Di andare nei cerchi E fare centro Ok, in prima persona Mi sembra che vada un po' meglio Ok E io per sicurezza sto tenendo premuto spazio Perché non so se c'è bisogno No, non c'è bisogno Mi sto divertendo tantissimo Comunque se ci ricordiamo Mettiamo la mappa in descrizione Perché è troppo carina E dato che non è tra le più giocate È difficile da trovare Ma la dovete provare Sì, no, dovete giocarvela Dovete giocarvela Ma giocata assolutamente Allora, continuiamo, continuiamo Però è attenta all'elicottero Si prende l'aereo Attenta all'elicottero Ok Aiuto, dimmi che non mi ha preso Come faccio ad entrare lì? Scendi Girare un bel po' intorno Scendi Ok Sono fatta Sono fatta Cioè, sei pazza Guarda che era difficile Entrare anche qui, eh Sì che era difficile E adesso Ok Adesso Dobbiamo È partita una storia Non so, Steph Io queste storie Metto in mezzo un po' tutti i cartoni animati Un po' tutti i film È molto strano Però Però è pieno di soldi Quindi va benissimo Per i nicchia Posso così Lasciatemi qua E datemi tutti questi soldi Che piovono Posso rimanere qui, Steph? Secondo te Che dici? Se vuoi sì Se vuoi sì Non credo che nessuno Ti stia mettendo fretta Per andare via Ma quindi adesso è tutto a posto La scuola sta bene? Non ne ho idea Sono solo che qua c'è il McDonald's Quindi anche io Sono d'accordo sul dovere stare Sì, sì, sì Bene Grazie, sì, sì Sì, tutto Ascettaci un like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare il video Di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao, ciao Ciao